Sono milanese. Vuoi prendermi per il culo? No, se ho il commissario, perché? Milanese tu con quell'accento? No, veramente io sono pugliese. Allora perché hai detto milanese? Perché mi chiamo milanese di cognome, Valerio di nome. Nato dove? A Torino. Allora sei torinese? No, mio padre era ferroviere, allora si è spostato da una città all'altra. Io sono nato a Torino, però quando siamo tornati a Biceglia, mia madre... Se non la pianti di dire stronzate, ti sbatto alla cinara. Parola di commissario genovese. Ah, lei è genovese? Cazzo dici? Io sono di Bologna, genovese il mio cognome. Hai finito sto fermare, siciliano? Signor sì? Siciliano? Palermo-Catania. No, perché esiste una lotta fra le due fazioni che dura da secoli e secoli. Ma no, mi son veneto, veronese. Ah, veronese. Ha capito il commissario? Basta! Dalla Brescia, malpitano! Toglietemi dalle palle sto pugliese di merda!